Incidente mortale ieri sera intorno alle 20 in via Sabato Martelli Castaldi nel quartiere di Cibali. A perdere la vita un sedicenne Salvatore Sorriso alla guida di uno scooter Liberty 125 è rimasto incastrato dopo un volo di 10 metri sotto una BMW fastposteggiata in strada. Sembra che il giovane che indossava il casco protettivo abbia perso il controllo del mezzo per evitare un'auto sbucata all'improvviso da una traversa.